Al Ghaetano Bonolis finisce 0-0 il match tra Teramo e Vastese con gli Aragonesi che bloccano la capolista, vendicano sportivamente parlando la sconfitta di pochi giorni fa in Coppa Italia, inanellando il sesto risultato utile consecutivo. Partita molto tattica che ha visto poche occasioni da Niedinota con entrambe le squadre a rendersi pericolose principalmente nella ripresa. Il tiro di Rei al secondo minuto che trova la risposta di Nuzzo fa presagire a un primo tempo acceso e invece il ritmo rimane molto compassato con la Vastese che prova a chiudere tutti gli spazi in fase difensiva tentando anche qualche ripartenza. Il Teramo fa possesso palla e cerca di mantenere il pallino del gioco. Al quattordicesimo conclusione di regidio Nuzzo blocca facilmente. Ventunesimo cross dalla sinistra di San Severino colpo di testa ancora di degidio ma la sfera termina fuori. I ragazzi di mister pomante provano ad alzare le marce per sbloccare il risultato. Ventitresimo minuto tiro di Rei l'estremo difensore mette in calcio d'angolo. Al quarantacinquesimo il sostituto del giudice neutralizza una doppia occasione di Dos Santos sul calcio di punizione battuto da degidio. Tottesimo azione di degidio che sterza e calcia di sinistro conclusione fuori. Alla mezz'ora i ragazzi di mister del grosso vanno vicinissimi al clamoroso vantaggio con De Filippo che al termine di una bella azione collettiva si fa letteralmente impenotizzare da negro che blocca il tiro a pochi passi dalla porta. I minuti scorrono e proprio nel finale il Teramo si divore il vantaggio esattamente al quarantaquattresimo. Cross dalla sinistra del neoentrato Antonelli, Dos Santos colpisce di testa ma angola troppo la sfera che termina fuori strozzando l'urlo del Bonolis. L'ultima occasione degna di far scorrere l'inchiostro sul taccuino avviene al quarantasettesimo con il tiro di Antonelli che viene parato da Del Giudice. Per il Teramo è il secondo pareggio stagionale. I biancorossi mantengono comunque la vetta. Il Teramo è il secondo pareggio stagionale. I biancorso stagionale. I biancorso stagionale.